Benvenuti ragazzi sono FactorMod Sono i compagni di Davy Gioco con l'M4 0-3 Su Bog Vediamo come va la partita Buon avvisore Cosa? Uuuuh Se la camperava Ecco è morto Ah cazzo Oh yes oh yes No dai ridi merda Oh shise Oh shise Oh shise Merda non vedo più cazzo di nessuno Ucciso Oh yes Tripla Feed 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 Ricarica Adesso arriva l'elicottero Mi ucciderà l'elicottero ragazzi Nooo Mi ha ucciso col nabbo del cazzo Andiamo su A Perchè adesso arriveranno su A ragazzi Perdiamo alfa Uuuuh UAB UAB Alleato online Abbiamo perso alfa Non vedo più cazzo Non vedo più cazzo Va spara Spara Non lo becca il mio cane Lo uccide E va Spara Butta il raid aereo UAB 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 E uccide anche quell'altro coglione Se la sta camperando ma ce la fa No, non l'uccide Ricarica L'uccide No, no, sono ancora vivo Si sposta E lo sente E lo cerca ma non lo trova No, no, mi uccide No, l'ho sparato l'elic... E lo uccide la testa Si gira Va avanti Ragazzi c'è uno che spara le granate in aria Beh, bel risultato Mezza partita Uh, Jim Palmas Va avanti Prende la viera Fa fuoco Uno lo manca Tira la seconda Ne arriva uno davanti Chi mi lancia la granata Si gira Non fa un cazzo Che pezzo di merda Quella lancia granate No Lo tira Va avanti Va avanti Va avanti Lo mira Mi spara Non lo becca Due volte Quell'altro coglione Si fa uccidere Eh, deve caricare l'arma Si alza Non c'è il cazzo di nessuno Prende la mira Abbiamo perso il comando Adesso di cazzo Viene la mira Vuole beccare il secondo Ma non esce Con il filo di zocco Non esce Si sposta Perché c'è un coglione di merda Spara a mezzo al bidone Non lo becca No Il risultato peggiore Dell'aspettato Uccisione alla testa Si gira Uccide Doppia kill E ricarica Che vera mira Spara E c'ha la vita Quel figlio di puttana C'ha la vita Non voglio spararmi Adesso non lo beccherò male E c'è il palma Ci arriva Quel nabo del cazzo Se la sta camperando Cerca Lo cerca Lo cerca Lo cerca Lo vuole Lo vuole Lo vuole Lo uccide E dà la vita ragazzi Due colpi Non lo uccido Non lo uccido A due colpi Di ocane E c'è stato Un leggero Laghiettino Bene ragazzi Me la sono pompata Ma ho fatto un cazzo In questa partita Leggermente 34-22 Uno schifo Un paio di kill Nel primo round Ho fatto da feed E adesso mi sono rovinato Il resto Perché Ho fatto cagare Bene Su livello 38 Ricordo Settimo presidio Un paio di kill